Carol Middleton potrebbe aver fornito uno sguardo alle feste di compleanno del principe George, il terzo in linea al trono ha compiuto nove anni venerdì scorso. Kate, la duchessa di Cambridge e il principe William hanno pubblicamente festeggiato il suo compleanno condividendo un adorabile ritratto del principe George scattato dalla sua affettuosa mamma. Lo scatto mostra il giovane principe sorridente mentre guarda dritto negli obiettivi della fotocamera. Indossando una polo azzurra, George sembra essere su una spiaggia, suggerendo che lo scatto potrebbe essere stato scattato in una meta di vacanza. Punto. D'altra parte, i dettagli su come il ragazzo ha festeggiato il suo compleanno sono stati tenuti nascosti. Ma la madre di Kate, Carol, fondatrice delle forniture per feste Party Pieces, potrebbe aver fornito un suggerimento sul tema della festa, poiché la sua azienda ha recentemente lanciato una serie di chicche a tema calcistico, l'ampia collezione comprende tovaglioli a forma di scarpe da calcio, un runner da tavola che simula l'effetto erba, un palloncino trofeo dorato e piatti di carta a forma di palloni da calcio. Prince George è noto per essere un appassionato di calcio e, secondo quanto riferito, ha giocato per una squadra locale. Parlando con Katie Nicole di Vanity Fair, una fonte ha detto in precedenza, George è pazzo di calcio e in realtà è un ottimo giocatore. Durante il periodo scolastico gioca per una squadra locale e Will e Kate sono spesso lì per fare il tifo per lui, la fonte ha aggiunto che i genitori di Kate, Carol e Michael Middleton, sono sempre un appuntamento fisso alle feste organizzate dai Cambridge per i loro figli. Il principe George ha mostrato per la prima volta in pubblico il suo amore per il calcio nell'ottobre 2019, quando è stato avvistato mentre guardava una partita tra Aston Villa e Norfolk FC a Carol Road. Seduto sugli spalti vicino a William, Kate e alla principessa Charlotte, il ragazzo riusciva a malapena a contenere la sua felicità ogni volta che Villa, la squadra preferita di suo padre, segnava. a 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